Ami Schumer su Red Carpet di Los Angeles per I Feel Pretty, l'attrice al fianco di Michelle Williams e Busy Phillips, nella storia di una donna la cui vita verrà trasformata in seguito a un incidente che le restituirà un'inaspettata autostima. Il film contiene in sé un messaggio molto importante, secondo la protagonista. La tua vita ti dà detto che non sei buona, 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 che non sei buona. Hai risposto di amare te. Tentate per un minuto. Grazie. Grazie.